Stasera è stata la sagra del salt, stasera è stata la sagra del salt veramente, cioè anche DSP Salt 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 Tu scherzi? Ti ricordi il bordello che c'è quando sono in live con te? Sono rompicoglioni, sono uno che parla troppo, perché se ho modo di parlare parlo, è quello appunto Grover è quello che uso io di solito, io adoro Grover perché mi metto in mezzo al team e curo un po' tutti Pip è bello perché mi ricorda Anna di Overwatch, però Anna la trovavo meglio, magari devo imparare a usarlo Sono un po' una pippa con pipa L'ultima battuta di merda della serata questa Qua siamo tutti riuniti, codesto contesto, scambiatevi un segno di pace Non l'hai rotto il cazzo Giocherai a Sirius Sam 4, fuck yes Guarda mamma, sono un taglialegna Assolutamente che ci giocherò a Sirius Sam 4 Ti chiamo Tommy perché sei arrivato prima Ok, giusto per chiarirci, perché almeno se no ci confondi Se no io chiamo Tommy, Tommy Andate in confusione, non capite con chi sto parlando Io vorrei giocarlo ma mi passava la voglia, che cosa, Doom Classic Lo vedrai da me, Happy mi manda un cuore scu Happy, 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 Happy Oh oh! Non è vero, mi ci alleno Promessa, mi ci alleno Abbiamo 163, voglio riuscire a leggere tutti i messaggi uno a uno Dopodiché mi ricoverano all'ospedale di Bergamo Cosa sta dicendo sto ragazzo qua? Eh vaffa a culo, eh vaffa a culo, eh vaffa a culo Eh ciao, ciao, vi saluti, eh, quanto ne fai di effetti Eh, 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 eh Io stavo seguendo sia la live di Corrado Stavo seguendo sia la tua live contemporanea A un certo punto Corrado che ha stimato Sei una donna, eh? Eh? Sei una donna Chi? Tu lavori, segui la mia live La live di Corrado, tu sei una donna Cook a fucking sandwich, you fucking bitch I'm gay, I'm gay, I'm gay We're totally gay Poi la sera hai anche un mal di testa Sei una donna, basta Emanuela Emanuela No, Watch Dogs 2 è completamente diverso Dal punto di vista del... Sì, mi dico di giocarlo perché dicono che bello, ma... Il 2 è bello, il 2 me l'ha regalato Cisba Una delle poche cose che mi ha regalato Cisba A parte il cancro A parte il... Giro il coltello nella... Giro il coltello nella waifu Oh yeah Se vuoi te lo presto il coltello, però non deve dare la colpa a me La waifu alla parte del manicure Dead waifu Killing waifu Conquistare la tua ex, mi sa che stai facendo una gran cagata No, mai con la ex La ex va tipo badile in testa sotto terra del cimitero È come il cibo scaduto, non lo mangi Che cattiveria questa La maglia manda è buona Però è vero Però è vero La ex non si tocca neanche per le palle dell'orso Yogi Ma figurati a Manuela No, ho fatto un face up Di faccio ci sta... Ma avevo anche gli occhiali da sole Ma avevo anche gli occhiali da sole Ma avevo anche gli occhiali da sole Ma avevo anche gli occhiali da photoshop Faccio diventare Manuela Oh no Mi sa Manuela Dopo devo metterle fuori le tette in streaming Andatele lì Ahaha Ragazzi, ragazzi Se non mi donate e non vado avanti con la live, eh It's five dollars Five dollars a month How do you have hours of time to watch me And not five dollars Just chatting su youtube è pericoloso Sbabbè che adesso è pericoloso anche su twitch C'è poco da ridere Non mangiare già il cazzo perché è una delle cose fondamentali Fate un po' di riso allora, il riso fa buono Mette felicità il riso Non lo so Che battuta di merda Mio fratello mi ha scritto mentre mi va E cosa ti ha scritto? Ma mio fratello o il tuo fratello? Suo fratello Io non ho un fratello Io ho un sorello e ho un fratello E' un altro Manuela Sì E' Manuela Io sono F Gari Gari Io sono M Le E F Vuol dire che sta all'aria aperta Che stagionatura vuol dire che sta all'aria aperta Un vlog All'aria aperta Ma trovate un dottore bravo Ha bisogno di un dottore bravo Questo qua è veramente Chi sta parlando? Dai che devi clippare Sì non so che devo clippare Ha un harddisk solamente dei clip Non so quante ne ho fatte oggi Troppe Cioè sono due live insieme Sono cinque ore di live Oh cazzo Passo ragazzi Andate a dormire Tu mi fai parlare Mamma mia ma che mongoloide So che non volete andare a letto So che non volete che stacchi Però Buona snocci A todo il mondo Ciao ragazzi A domani E' Manuelo Aaaaaaah Aaaaaah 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 Grazie a tutti.